Ha provato Giordano a costruirsi una conclusione non semplice. Piltjens, Pondini rischia, sbaglia. Con Schatzer che recupera. Arriva la conclusione da parte di Giordano, la prima della partita della Samp. Questo copione con il Sassuolo che imposta, costruisce. Orsi, Coschieri la insegue. Orsi arriva al limite, sinistro-destro, poi viene toccata, agganciata da Coschieri. Destro, sinistro, poi ancora destro. Barriera folta, quella della Samp. Manca solo l'ok. Che arriva ora. Va Plejdrup, traversa e poi arriva a spingere. Kullash in porta e gol dell'1-0 Sassuolo. Calcio di punizione quasi letale che diventa un assist per Kullash. Avanti il Sassuolo, traversa e poi non può nulla. Aurora De Rita in scivolata. Pondini da un calcio. Cleland si gira splendidamente sul sinistro, poi prova ad imbucare. La tocca su Missipo, prova a saltare Brignoli, questa volta schermate in maniera regolare Tati. Chance per il destro che gira da parte di Cleland. Questa la sta cavando comunque bene la belga. Pondini per Kullash, calcia in porta, ancora una chance, pallone dentro per Cleland, questa volta non può fare nulla. Tampieri ha raddoppiato il Sassuolo con Lana Cleland. Qui chiude il suo spazio e poi sulla frustata di Cleland non riesce. Ci sono novità. Beccari, c'è spazio per Kullash, servita Kullash in area di rigore, calcia col destro, un bacio al palo, doppietta per lei, 3-0 Sassuolo. Inizio traumatico di secondo tempo per la Samp. Beccari da Kullash che sembra perdere il tempo, invece guarda Tampieri, la batte con un Plejdrup. Palla che passa, l'errore a parte di De Rita. Cleland, arriva il cross dentro, Beccari ha provato a lavorare il rimorchio, poi scivolata Piltjens. Kullash, ancora Kullash, 3 volte Kullash, 4-0 Sassuolo. È un gol fortemente voluto dal Sassuolo. Qui Beccari, Piltjens tocca per Kullash, sente la porta. Anche in questo caso si porta a casa il pallone. La Fiorentina è arrivato al gol viola del successo praticamente al photo finish. Qui invece tutto troppo facile per il Sassuolo. Vince 4-0 3 volte a segno Kullash, una volta Cleland.